approaching decision height. 50, 40, 30, 20, 10, 5. E ben trovati di nuovo a tutti quanti sul mio canale. Oggi andremo a parlare di un A330 freeware e guarderemo anche come migliorare lo sky colors del nostro X-Plane. Quindi andiamo a fare queste modifiche con dei file che già ci sono, che già esistono, quindi non bisogna fare altro che prendere e fare una cartella. Allora andiamo qui, abbiamo l'Aerogenesis, i motori da modificare, visto che adesso andiamo a vedere che cosa avviene quando andiamo a inizializzare il volo, e anche le modifiche da fare con PlayMaker, quindi anche un brevissimo tutorial di tutto quanto. Allora io ho estratto l'Aerogenesis qui e poi l'ho portato dentro alla cartella aircraft di X-Plane. Allora andiamo a partire subito, andiamo su X-Plane e andiamo a vedere che cosa, com'è questo aircraft. E devo dire, ragazzi, che ci vuole un po' di impegno. Durante il video manterrò le schermate in maniera che possiate copiarlo oppure fare uno screenshot e salvarvelo, e le modifiche sono così. Allora, è una concessione che ha fatto Laminar a questi ragazzi che stanno, a questo gruppo che lo sta modificando. Ha portato, va bene, a parte i 3700 che sono comunque quelli della Laminar, che funzionano bene, hanno portato i motori Power Whitton e General Electric. I General Electric non si possono vedere, adesso andiamo a vedere. Andiamo sul nuovo volo, Aerogenesis, questo qui è la 330 di default, e Leonardo da Vinci, vediamo un po' dove. Vabbè, prendiamo un aeroporto qualsiasi, vabbè, su questo gate va benissimo. Ok, iniziare il volo. E qui praticamente noi andiamo a vedere che abbiamo, allora, ci ho volato, ragazzi, devo dire che si vola benissimo con questo aereo, anche se io non sono un amante dell'Airbus, però si vola molto bene. E adesso che entriamo nella situazione, vi faccio vedere anche la situazione del cielo. Vedete qua sta caricando, questa qui è una foto vecchia che ho fatto, e se voi vedete ci sono queste linee che a me non piacciono, sono innaturali, insomma. E vi faccio vedere dove andare a prendere ogni singola parte, dove e cosa fare. Allora ci metto un po', anche perché io questa mod già l'ho fatta. Io adesso ho scritto anche alla mail che si trova su GitHub, gli ho fatto vedere le mie modifiche, sperando che vengano adottate in un futuro. Però, visto e considerato che non è considerata distribuzione, però un tutorial su come fare delle modifiche non ce lo vieta nessuno,
e se volete farlo è sempre comunque a vostra discrezione, la responsabilità è la vostra, l'importante è che non lo ridistribuite, quindi perché comunque la licenza rimane comunque a loro, anche se è free, perché comunque l'aereo viene scaricato gratuitamente, non è gratis l'aereo, però comunque ha una licenza ed è soggetta a copyright, quindi anche se è gratuito, anche se è freeware, insomma dobbiamo rispettare questa cosa qui. Però io ho detto, ma voglio provarci, voglio vedere se io riesco a portare modifiche, e ci sono riuscito e mi è piaciuto. Gli ho dato praticamente tutti quanti i file mod a loro e non so, adesso non mi hanno risposto, però io mi auguro che nel mio piccolo abbia contribuito a migliorare questo aereo, che devo dire che veramente è fantastico volarci. Mancano i livrei, vanno un po' cercate un po' in giro, vanno fatte, perché comunque anche i paint kit non sono accessibili, perché comunque mancano, però vabbè, se questa piccola rivoluzione fatta da parte mia gli va bene a loro, perché non farlo? Poi dopo, se loro ritardano e altro, praticamente è una loro cosa. Ok, dove stiamo? Ok, no, questa è ex camera. Disable, ok, qui stiamo all'interno dell'aereo. Allora, shift 3 4, ok, questo qui è l'aeroplano, Genesis, con questi qua sono i motori Trent, ok. Adesso andiamo a vedere i motori Power Bit, ok, nuovo volo, e anche qui cominciamo a vedere che la grafica comincia a essere un po' no, per i 30 va bene, perché quelli là sono di base, li hanno fatti benissimo, li hanno fatti bellissimi, e così via, e va bene così. Allora, adesso noterete anche una cosa che a me dà fastidio da morire, ragazzi. Io non so se voi avete mai provato il fastidio di avere sempre quella Pushback failure. Aircraft appears to not have any steerable gears. un po' plugin, hit camera, settings, dov'è? Non c'è. Ok, no, l'ha tolto. Ok, va bene così. Chiudi, ok. E andiamo su Shift 4 e i motori. Non vi fate ingannare, questi motori non cambiano mai colore. Cioè, li hanno modellati, c'è il modello, ma non cambiano mai motore, e non cambiano mai colore con la livrea, non cambiano mai, sono sempre così, insomma, con queste tre righe al centro e così via. Adesso vi faccio vedere anche un'altra cosa. Shift 4 un po', se no Shift 3 è vista libera, sì. Notate che il cielo manca di tutte quelle cose fastidiose, di quegli archi che ho fatto notare l'altra volta. Adesso andiamo a vedere come ho fatto per migliorare questa situazione. Andiamo un po' a configurazione volo, andiamo un po' a modificare. Sto qui in basso, ragazzi. Ok, applicare modifiche. Guardate che non ci sono, come bello, è come realistico adesso. Ok, e adesso andiamo su
su volo, configurazione volo, VF Klaus, guardiamo il sereno, però ok, leggermente più, ok, andiamo qui, iniziamo con i motori accesi e nuovo volo. Quindi le mele ci sono e come io avevo previsto c'è stato qualche aggiornamento massivo a inizio anno, probabilmente adesso ce ne sono stati 2 ultimamente, però ancora siamo fermi, ci sono degli sviluppatori freeware che stanno prendendo e facendo. Allora ok, info, guardate un po', che bellezza, insomma l'aereo quasi modellato quasi alla perfezione e poi abbiamo i cartoni animali, va benissimo, ok. Ora andiamo sempre e guardate il cielo che non ha tutte quelle righe, no, va a sfumare bene, non ci sono le righe di intersezione e così via. Voglio fare anche un'altra cosa, configurazione pure, torniamo al buio pesto, qui le modifiche, ok, torniamo in cockpit. Personalizzare e ci mettiamo sulla cambia località, Da Vinci, e ci mettiamo sulla 34 sinistra, fatto, e nuovo volo. Per vederlo bisogna prendere e andare proprio al buio pesto. Oh, li vedete questi riflessi? Ok, questa roba veramente dà fastidio, cioè, poi durante il volo al buio pesto si vedono ancora di più. Ok, adesso andiamo a fare le modifiche di questo aereo magnifico aircraft. Ok, allora intanto chiudere, dove andare a prendere tutte queste bellissime cose? Vi iscrivete a Threshold o Threshold, comunque su questo sito qui ve lo faccio vedere un pochettino, ok, e andate a scaricarvi il default A330 card Apple Python Genetic Engine Mod Configuration Files 2 che sono per l'A330, ok? Questi sono stati concepiti inizialmente per l'A330 della Jar Design, però è compatibile con tutto perché comunque stiamo parlando di X-Plane, quindi la compatibilità è garantita e vi andate a scaricare.
Allora, per il cielo, su xpen.org, Color Sky Clean Cirrus Z1.3, che è un semplicissimo file PNG, il Sky Colors Clean PNG. Va cambiato solo questo, adesso vi faccio vedere cosa fare. Poi l'aereo è su GitHub. Allora, lo potete trovare anche su Xpen 2, però su GitHub trovate l'ultima versione, che è l'aereo Genesis 11.2, ok, che è stata modificato, ecco, l'ultima modifica l'ultimo mese scorso, i plugins, ok, skins in economy, AG logo, l'ultimo mese scorso, quindi a luglio, quando l'ho scaricato io. Ok, github.com coalition of freeware developers /Aerogenesis A330. Basta che scrivete sul motore di ricerca Aerogenesis A330 GitHub e lui praticamente vi dovrebbe darvi la pagina e lo scaricate da qui. Cliccate qui e lo scaricate. Per il cielo, come ho fatto vedere, su Xpen 2 ITC Light Mod Xpen 12. Vi scaricate questo programma e lo mettete da parte, e sempre da xpen.org da Sky Real Sky Color, ok, enchantment, sono due scripts Lua, ok, quindi scaricate queste cose qui. Allora, da Sky Real, ITC Lite da xpen.2, la 330 da GitHub, sempre il Color Sky, facciamo così, per il cielo, torniamo indietro, per il cielo, da Sky Real, ITC Lite, lo scaricate, e Color Sky Clean Cirrus, questo qui, ok, 1, 2 e 3, 1, 2, 3, in caso mettete in pausa e leggete praticamente queste cose qui. GitHub, la 330, ok, e su threshold il default 330 card, ok, la modifica card. Fatto questo, benissimo, ok, mi raccomando, scaricate queste cose e andiamo in Xpen 12, andiamo in resource, plugins, e questi file da Sky Real V2, uno o l'altro, praticamente li mettete dentro a Lua scripts direttamente qui. Io ho messo il compatibile Lua senza, perché c'è anche quello che c'ha molto blu, ok, e va bene così. Poi sempre, allora, facendo un passo indietro, se andiamo in output, mi pare, no, non è qui, non è qui, porca miseria. Allora, sempre in resource, in bitmaps, allora la Sky Colors PNG, vedete, io ho fatto
per ogni modifica che faccio in Xplain, prima di modificare la cartella faccio una compressione della cartella, appunto rar.zip, e la metto senza toccarla così da parte, in maniera che se dovesse accadere che faccio un errore, c'è qualcosa che non va eccetera, ripristinarla un attimo, e andate in Sky Color, eccolo qui, e cambiate soltanto questa qui, la Clean PNG. Le altre vanno tutte quante bene, ok? Poi, una volta che avete fatto questo qui e avete messo praticamente quel file per il Lua, praticamente andate qui, ITC Real, questo qui, fate un eseguibile e lui praticamente vi mette tutti quanti i preset, va a cambiare determinate cose all'interno delle luci, vi cambia anche le mie luci, che devo dire che non sono male, ma mi pare che sono comunque quelle di Xplain. Adesso non sono andato a guardare, comunque sono molto belle, quindi fate davanti al programma e vedrete che il cielo, insomma, dalle 1000 righe diventa bello, come abbiamo visto. Ok, chiusa questa parte qui, ok, torniamo sulla 330 mod, ok, abbiamo fatto vedere a 330 mod. Sono su Resource, torniamo su Aircraft e in Aerogenesis abbiamo questa cartella. Allora, vi dico cosa dobbiamo andare a modificare. Dobbiamo andare a modificare la 330 PV4000 ACF, quindi lo aggiungiamo ad un archivio, aggiungere l'archivio PV4000. Poi il Generatric, aggiungi Generatric, la 330CF no, perché la 330CF è quello che ha i motori 30, quindi è una modifica che non dobbiamo fare. Ora andiamo in Object, ok, io vado a modificare praticamente, allora Particles, aggiungere l'archivio particolare, e Cockpit, aggiungere l'archivio cockpit.rar. Questo perché? Perché andremo a modificare le azioni. Allora andiamo a togliere i riflessi che danno fastidio, come ho detto prima, specialmente durante il volo, anche perché vedete veramente magari abbiamo una bella vista, insomma, di notte, vogliamo cogliere uno spettacolo, una cosa, insomma, cogliere con i riflessi non viene neanche una bella fotografia se andiamo a fare la fotografia. Andiamo su A330 Glass Interior Object, anche se ci dovrebbe essere, può chiamarsi in un'altra maniera, però va bene così. Tasto destro e andiamo a modificarlo semplicemente con un notepad, ok. Quello che ci interessa è questa scritta qua, Global Specular. Togliamo l'1, mettiamo 0.00, salviamo, ok, e adesso Windows Interior, modifica con Notepad, e anche qui
solo questi due file, global specular 0.00, salva, e abbiamo finito di modificare ovviamente i riflessi che sono all'interno del cockpit. Basta, non un po' cosa qui dentro cosa c'è, ma qui sono le global texture, quindi praticamente non ci interessa andare a modificare nient'altro. Ok, fatto questo, la questione cockpit l'abbiamo tolta. Ok, allora rimaniamo in objects e andiamo ad aprire la nostra cartella A330 mod. Allora le estraiamo, dov'è? Estrai in ogni articolo una cartella separata, però ok, abbiamo le Power Victim e General Electric. Ok, qui c'è il Paint Kit che praticamente è un PSD, quindi praticamente un Photoshop. Questa qui è la Clean Texture e questa, mi raccomando, questa qui bisogna copiarla all'interno della situazione, all'interno degli objects della 330. Ok, Engine Liveries, va bene, queste qui sono le livree che lasciano correre, però è giusto per farvi vedere che praticamente hanno sporcato di vernice qualche cosa, ma devo dire che funzionicchiano, non sono bellissime da vedere, sono anche molto piccole i pixel, quindi non. Allora le liveries le eliminiamo. Ok, jar 330 base folder, objects, engines, e qui abbiamo la PNG, le normal e anche le particles. Ok, facciamo così, taglia, il resto non ci interessa, andiamo su Power Victim, incolla, questa qui la possiamo eliminare. Qui sempre le livree, vediamo un po' data lines, gli objects, Power Victim Engines. Ok, non ci interessano base folder, objects, Power Victim Engines. 1, 2, 3, 4, ok, sinistra e destra. Allora Electric Engines e Particles.
anche qui taglia, così ci semplifichiamo un po' la vita. Incolla e andiamo a togliere quello che è un po' quello che a noi non ci serve, ok? Allora, General Electric e Power Witton, mi raccomando, questi file dovete copiarli tutti quanti all'interno, però prima di farlo dobbiamo fare una cosa molto importante. Allora, andiamo, io ho fatto mi sono scritto cosa fare e andiamo a prendere questo qui per le modifiche card. Ok, Power Witton e General Electric. Allora, c'è motore sinistro e motore destro, comunque il sinistro c'ha radio 0 e il destro c'ha radio 1. Allora, questo si trova anche su Inspectum, probabilmente questa breve guida, però anche su General Electric comunque c'è scritto cosa fare nelle cose. Me la sono semplificata anche per farvi vedere a voi il funzionamento. Poi magari se mi sono dimenticato di ma anche su Reddit si trova praticamente la modifica per il card, quindi andate su Reddit e andate a fare, vi scaricate il file e via. Ok, allora andiamo su General Electric, ok, e qua ci dice di andare a modificare left e right, ok, GL e GR Engine Object, ok, ci siamo, ok, abbiamo Engine 1, Engine L1, RN1, ma noi dobbiamo modificare questi due, left e right, ok? Allora andiamo a cercare Sim Custom Rev L, copia. Perché fare questa modifica? Perché altrimenti i reverser non vi funzionano praticamente quando andate a tirare la Trust Mod per fare il reverse, il motore non si apre o non si chiude per fare il reverse mod, ok? Questo perché? Perché noi adesso andiamo anche a modificare tutta quanta la struttura della 330. Comunque i file da sostituire sono gli stessi, quindi andiamo su left, ok, no, l'ho aperto con Photoshop, no ragazzi, no, chiudi finestra, chiudi il programma, ok, modifica il notepad, è molto semplice. Io uso questo qui che è simpaticissimo, il notepad. Allora andiamo su ricerca, trova, andiamo qui, incolla e trova successivo, eccolo qua, reverse 1, Sync Custom Sub Anim reverse 1, eccolo qua, ok, e noi facciamo così senza le virgolette,
ok, copia, incolla, salva. Adesso andiamo a prendere quello destro, modifica con Notepad, ok, andiamo sempre a cercare il file, facciamo copia e incolla da qui, copia, ricerca, trova, incolla, trova successivo, ok, e andiamo a incollare questa qua, e questo qui è radio 1 perché è motore sinistro e motore destro. Questo qui è nel destro, quindi copia, incolla e salviamo. Ok, stesso discorso, visto che abbiamo le cartelle aperte, chiudi schede multiple, chiudi tutte tranne questa, va benissimo, ok. Ok, sim, ok, file model 12, engine trust reverse deploy radio 1, ok. Poi andiamo su il Poweriton, sempre qua abbiamo left engine, N1, right engine ed N1, solo quella che non c'ha, soltanto left e right engine. Allora andiamo su qui, modifica con Notepad, andiamo, abbiamo il destra aperto, copia, una alla volta ragazzi, ricerca, trova, incolla, ok, e lo andiamo a sostituire sempre con questo, copia. Preferisco ottenere due Notepad aperti perché incolla, salviamo, e questo qui era il destro. Adesso apriamo il sinistro, copia, modifica con Notepad, ricerca, trova, incolla, trova successivo. Comunque lo dice dove siete, questo qui è left, e ve li carica così. Sinistra è 0 e il destro è 1. Copia, e incolla, salva. Allora, tanti hanno avuto modo di prendere
scaricare il file che da mettere nella sim mod all'interno dell'aircraft e vi fa cambiare senza fare tutta questa cosa qui. Ma qui parliamo di 3 ACF diversi, quindi dobbiamo proprio andare a modificare tutto quello che praticamente è il motore, è proprio la livrea, è proprio l'aeroplano. Ok, ora fatto di questo qui possiamo chiudere. Allora qui vi dice di rinominare i file, però non ce n'è bisogno. Questo perché adesso possiamo anche chiudere questa cosa qui. Torniamo dentro Aerogenesis. Ci siamo? Se voi avete fatto caso c'è l'830CF, General Electric e PV4000, più o meno hanno fatto la stessa identica cosa, però non se ne sono accorti. Allora, hanno fatto veramente la stessa cosa, hanno fatto per ogni motore, quindi già è predisposto, noi già ce lo troviamo, dobbiamo soltanto fare queste piccolissime modifiche. Allora, torniamo in Object, ok? Allora, dobbiamo andare a togliere i motori. Vi ricordo questo qui è General Electric, che era tutto quanto colorato, che non si poteva vedere, sembrava un cartone. Ok, quindi andiamo a togliere tutto quello che sono i General Electric e i Powder Whitton. Mi ricordo, non riesco mai comunque i motori PV PW non Pratt & Whitton, ecco i Pratt. Non mi ricordo mai come si chiama. Ok, allora togliamo queste qui che non si possono vedere, elimina, poi ok, fuselage, bisogna stare attenti a non togliere quello che non serve togliere. Allora, nose, prefill, tail i 3700 e ali, eccole qui, le sì, left pylon, ok, e questi qua li togliamo. General Electric sinistro e destro, li eliminiamo. I pali non bisogna eliminarli, ragazzi, ho fatto un errore. Ok, lo recuperiamo subito. Andiamo dentro qui, objects, copia,
è sempre bene tenere perché i pylon sono praticamente le attaccature e quindi le hanno dato un più V, ma praticamente quelli che li tiene. Infatti non ci sono i Trent pylon o altro, li sono i piloni per tenerli dentro. Ok, quindi i pylon non vanno eliminati. Right e left, ok? Ok, fatto di questo andiamo a modifica, seleziona tutto, copia, incolla, ci siamo? Ok, sì, si rifiuti. Ok, anche per Genetics modifica, seleziona tutto, copia, incolla. Non mi ricordo se ok, però visto che ci sto, facciamo così, no, questo e questo, lo copiamo, dov'è? Copia e lo mettiamo anche dentro particles, incolla e anche questo è dove dentro particles, ok, ci sono io quindi non ho, allora copia, non mi ricordo se va qui da un'altra parte, però è importante per quando andiamo a cambiare il livree. Comunque nell'object principale lasciamo e le andiamo a prendere e poi queste qui di nuovo copia e dentro a particles anche queste qui, incolla. Come vedete non ha sostituito niente, ma sono stati aggiunti i file, ok? Credo che ho sbagliato a metterli qui, però vabbè, non ci sono grossi problemi in questo senso qui. Non so se i Trent ce l'hanno, probabile di sì. Comunque se doveste prendere e scaricare delle livree con motori Generative Power Written, questi file qui
1 e 2, 3 e gli altri due dall'altra parte vanno all'interno della livrea. Dopo ti faccio vedere dove vanno e come vanno messi. Ok, allora, fatto di questo, noi dobbiamo creare dobbiamo andare a prendere e a mettere mano dentro al nostro Prime Maker. Ci siamo? Apriamo Prime Maker. Ok, non salviamo niente e ricominciamo. Nel dubbio, ragazzi, perché comunque noi stiamo andando a toccare la struttura dell'aircraft, nel dubbio, per farlo funzionare bene, non salviamo e riproviamo. Ritenta, sarà più fortunato. Allora, file, open, General Electric, apri, ok, file standard, objects, torniamo come prima, cabin 3 packs, fuselage, cabin interior job, 3 object, internal 8, 9, ok. Vedete, con tutto che ci sono gli objects, a parte che li abbiamo eliminati, allora intanto lo eliminiamo e lo eliminiamo, ok, facciamo 1 2 3 4 e 5. Abbiamo detto destro e sinistro e destro, prima il sinistro e poi il destro, c'è un ordine, quindi ok. Left, apri, right, apri, sempre seguendo l'ordine cronologico, sempre sinistra, prima a sinistra e poi a destro, quindi LN1 object, apri, LN right objects, ok, aggiungi, sempre in object, questa volta in particles, generate particles objects, apri, ok.
qui possiamo anche salvare, file, save, ok? Quindi magari per non ripetere, allora magari ci sbagliamo adesso in questa fase qui, noi ripetiamo praticamente la stessa cosa. Allora abbiamo detto che il primo è positivo 77,10. Allora 1 2 3 4 5 7 70. Ragazzi, dovete fare attenzione a non cliccarci sopra, perché altrimenti ve lo chiudi, file open, non salvare. Vediamo un po' se è vero che ce l'ha conservato, apri. Ok, file, standard, objects. Ok, left e right, ok, quindi no, inseriamo le cose, poi salviamo in caso di qualunque errore, torniamo comunque allo stesso punto e salviamo ogni volta i progressi, perché se voi andate qui su seleziona e vi sbagliate come ho fatto io per 2 volte, vi cancella praticamente l'object. Adesso che sappiamo qual è il problema, le mie mani allora ci riproviamo. Allora abbiamo detto 7 7 6 7. Dovrebbero mettere un confermi di eliminazione, perché altrimenti è un qualcosa di distopico. Allora 77,10 meno 30,40, quindi meno 30 e meno 4, 2, 3, 4, ok, e meno 8.00, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Abbiamo detto 77,10 di qua, quindi 2, 3, 4, 5, 6, 77, 10. L'ho beccato due insieme e me l'ha mossi insieme. Questo dovrebbe essere 30-40, quindi 30 e 40, ok, e questo deve essere meno 800, meno 8.00. Vediamo un po' se è vero. Sì, il primo è negativo, il secondo è positivo, ok, e poi non si tocca nient'altro. Stessa cosa per le altre due, il sinistro è negativo e il destro è positivo, ok, quindi diciamo che vanno rimessi questi valori qui. Allora, quindi è 77,10, vediamo un po', 1, 3, 4, 5, 6, 7, 10, meno 30, 40, e 4, e meno 8.00. Questo è il sinistro, invece per il destro è
37 10 30 40 e sicuramente sono i valori di posizionamento. Ok, controlliamo sempre con il nostro file di riferimento. Right, left, meno 30 40 meno 30 40 meno 800 meno 800. Ok, quindi questi qua sempre negativi. Ok, andiamo sul particles, che abbiamo visto è meno 11 e più 20, quindi meno 11 e più 20, no, un po' più 0,20 ragazzi, quindi ho sbagliato. Controllate sempre, meno 11 e più 0,20, 1 più 0,20. Allora, 140 800, 30, questo è negativo, questo è positivo e quello sopra è negativo. Ok, file, salva. Chiudiamo e guardate, abbiamo posizionato i nostri motori correttamente al di sotto delle ali. Ok, non abbiamo finito, adesso tocca ai motori PV, quindi file, open, A330 PV. Quando l'hai modificato c'è questa parte con la tilde, non li toccate perché cioè, nel senso, io sto andando a modificare le situazioni, ma non sto mettendo niente di particolare. Apri, vediamo un po'. People Written, la cosa cambia. Allora, ve lo metto qui al centro. Queste qui sono le referenze, vi fate uno screenshot, magari vi date lo metto più a sinistra, vi date di prendermi, ok, e questi qua sono le reference per i motori General Electric. Adesso andiamo con i motori Pratt & Whitney. Ok, torno tra un istante. Ok, queste qui sono le referenze per il Pratt & Whitney, quindi andiamo sempre a fare il percorso, e come vedete comunque qui la cosa cambia. Praticamente prima il motore sinistro, poi il number one object, il destro il number one object,
e poi i particles, quindi l'ordine un po' cambia e cambiano anche le referenze, prima era 77, adesso è 800 e 080. Ok, allora apri. Come potete ben vedere non ci sono modifiche, quindi la tilde non l'ha messa su il Power Witton 4000. Devo dire che è un po' macchinoso, però rispetto alla modifica soltanto estetica del card, qui vi dà anche una modifica completa di tutto quanto l'aircraft, quindi è meglio prendere soltanto un P non c'è. Il sinistro, il destro e il sinistro. Non l'ha caricato il sinistro, perché? Ragazzi, queste sono cose importanti da guardare. Left object, l'ha messo qua sopra. Va bene, ok. Non lo tocchiamo e via, c'è, però è là sopra. Ok, quindi il sinistro, il destro, non mi ricordo se avevo tolto il pylon o meno, però 1, 2, 3, 4, 5 e andiamo a mettere i nostri PV. Ok, left e apri. Vediamo un po' lui come fa. Sì, left ed è left N1. Ok, apri. Il destro, deve essere in fondo, apri e N1 right, ok, e i particles. Almeno dovrebbe essere così. No, i particle objects, ragazzi, no, vi ricordate?
se noi andiamo qui qua c'ha i particles objects, poi dentro la cartella c'erano questi particles dove si vedono nel 2020 e invece questi qua sono del 2021. Io direi di tenerci quelli del 2021, va bene così, tanto è lo stesso. Ok, allora poi a cambiare il file è un attimo, tanto le referenze sono sempre quelle. Ok, sempre il riflettore esterno, non gruppo a cambiare interno dell'esterno il riflettore esterno, quindi va bene così. Allora facciamo file, save as, save, e salviamo praticamente la nostra importazione e adesso possiamo prendere e fare i nostri cambiamenti. Allora è 0,80, vedete questo valore al centro non cambia per mai, è 30.40 sia in positivo che in negativo, però quello che cambia è la reference, perché altrimenti avremmo un motore molto più alto, molto più basso e via. Quindi la reference è 0,80. Allora, già lui ci ha aperto il Power PV4000, andiamo su standard, andiamo su objects e andiamo giù, quindi left e right. Ok, quindi sul primo è perché è troppo vicino a, cioè potevamo farlo leggermente più largo, però vabbè, è 0,80 mi pare, 0,80. Ok, poi questo è meno 3040 e questo deve essere meno 800, sì, meno 8.0. poi il riferimento è 80. Ok, che sono giustamente non sono in scalette, quindi ok, quindi è uguale 80 io stavo cliccando qui perché lo vedete com'è, non salvare, è fedente come cosa. Ok, 80. Se non stai attento ti... Ok. Poi meno 3040
2, 3, 1, 2, 3, 4 e meno 8.0. Facciamo un salvataggio, visto che non si sa mai come. Ok, adesso il destro, che è tutto quanto positivo, quindi è un po', se poi andiamo a vedere le referenze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 e questo deve essere meno. Ok, vediamo un po'. Sì. Ok, ci siamo? Allora, qui è più 20, 1, 2, e qui era meno 11. Ok. Meno 11, 20, ok. Risalviamo. Save. E abbiamo messo i motori lì sotto. Ok, e questo qui è quello che abbiamo fatto noi. Però io, siccome non mi ricordo se ho lasciato le object, allora intanto vi lascio di nuovo le reference qui, fate uno screenshot e ve lo salvate tranquillamente da qualche parte, se è il caso che magari volete fare queste modifiche. Molto bene. Una volta fatto di questo, possiamo tranquillamente prendere e fare una cosa. E adesso andiamo ad avviare il nostro X-Plane e andiamo a vedere come è venuto il nostro lavoro. Ci metterà un attimo. Nuovo volo, andiamo un po' a personalizzare, iniziare il volo. Il bello è che non si trovano molte livree. Io ho pagato un pochettino, c'è un mix, poi essendo nuovo, essendo anche in fasi di lavorazione eccetera, non si trova molto, però qualche cosina sono riuscito a trovarlo. Adesso andiamo anche a testare se funziona tutto quanto. Vediamo. Questo
questo. Se guardate bene sono spariti i riflessi dai vetri, quindi anche questa fase è stata fatta bene. Torniamo un attimino sulla piazzola, che è più illuminata. Vedete, i reverse funzionano. Oh. Voglio provare a fare una cosa, Pushback failure. Aircraft appears to not have any steerable gears. Ok, volo, chiudere. Io non mi ricordo se l'ho tolte queste qui. No, non le lascerai. Ah, sono mischiati. Allora, Pushback failure. Aircraft appears to not have any steerable gears. molto bene. Poi rispetto a prima abbiamo dei motori molto questo qui è quanto avevo da farvi vedere su tutte quante le modifiche che si possono fare su questo magnifico programma. Cambiamo livrea, personalizzare, Lufthansa.
bianche, una colorata. Ce n'era una più bella, mi pare. Facciamo General Electric. Quindi rispetto a prima che erano soltanto bordate e chiodate, insomma, abbiamo parecchio recuperato la situazione. Questo è quanto ho da dirvi sulle modifiche che si possono fare su questo magnifico A330. Mi raccomando, se volete farlo è macchinoso, lo capisco molto bene, però è anche un modo per prendere e migliorare la situazione rispetto praticamente a quella che hanno fatto. Io ci ho messo del mio, devo dire che funziona molto bene, volano molto bene, e devo dire che le modifiche che hanno fatto meritano ovviamente di darci un bellissimo sguardo. Che la vita vi arrita e ci vediamo presto, spero.